Lorenzo ha già scontato 16 anni di carcere, quanti anni ti mancano? A me mi mancano ancora 24 anni su una condanna di 30. Ho girato tanti carceri in Italia in questi 16 anni di carcere, no? E l'esperienza è che non sono mai riuscito a trovare un'opportunità, un ambiente, delle persone competenti che avrebbero dovuto far riflettere un po' su quello che è il mio reato, rapina. Quando è che ti sei reso conto di avere sbagliato e di dover cambiare rotta? Iniziando a frequentare la redazione di Ristretto Orizzonti a Padova, perché ti dà l'opportunità di avere contatto con la società esterna, dunque ho iniziato a confrontarmi con quelle persone che io credevo anche nemici, no? Come si vive in carcere? Questa è la domanda, credo che la più complicata che c'è, perché non si vive, non c'è vita. Se uno non fa niente in carcere, non ha l'opportunità che ho io, non c'è vita, è indescrivibile il nulla, il niente. Credo che niente, è solamente una macchina di odio, di incremento di odio il carcere, come è oggi. Se non mi sbaglio c'è una legge sui canili che hanno più metri di noi, e se no il canile viene chiuso se non rispettano queste regole. Dunque un po' un pensiero un po' cattivo.